Sono carini, eh? A te chi ti piace di più? Ma ehià! Vabbè, a me più di tutti mi piace Salvatore. È timido, timido, non lo so. Poi c'ha quella gentilezza che... Io invece a te ti vedrei bene a un franco, lo sai? Ma è molto. A me? È meglio, te lo penso. Sai quando è stronzato il risparmio di sentito? E ora sono? Le sei e cinquantaquattro. A quale parte la Corriera? Alle settima e un quarto. E la prossima? E dopo le mattine? No. E adesso? E adesso dormiamo qua, ma che domani mattine ce ne torniamo. No! E per forza, che dobbiamo fare? Dobbiamo andare a piedi adesso. Considere che tra un po' è notte, troppo è... No! E ti conviene dire di sì, pure per una sana alternanza, no? Vabbè, andiamole a dire, dai. Beh? Adesso no. Sarà percepito? Allora, dovrei cantare qualcosa per Maria Teresa Bella? Ah, ci vorrebbe una canzone da donna. Eh, eh... Elisabetta... Elisabetta è carina. Però in tuo nome la chiamiamo Maria Teresa. Non è un pensiero dolce? C'è un prologo, eh. Elisabetta è... Maria Teresa non è bella. Però a me piace. Io penso che l'ideale è quando trovi una brutta che ti piace. E che ci vuole farsi piacere una bella? Quella brutta invece agli altri non gli piace, ma a te ti piace. E nemmeno ti sembra brutta, perché se no, non ti piace. L'ideale, l'ideale però, è quando trovi una brutta che ti piace, che tu gli piaci. Perché se no, se a quella brutta non gli piace, ti conviene che ti piace una bella, se si tratta di non piacere. E non c'è vino, e non c'è liquore E non si fa mattina, e non si fanno core Se non c'è verso, non c'è costrutto Di questa libertà, sai quanto me ne fotto E non c'è comico, e non c'è sfizio Non c'è farmaco, non c'è vizio, non c'è novità Non c'è canzone, non c'è romanzo Non c'è veglione, non c'è pranzo Non c'è comodità Ma c'è una musica, più o meno Va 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 Senza parole Va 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 E c'è una gonda, pure quella Va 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 E un vento che la alza Va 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 Maria Teresa bella Maria Teresa mia Restiamo ancora un poco soli Io e te Tu Mi Come dà già dice In inglese Me And You Me And You Me And You Me And You Me Ma io non l'ho sentito Qui Mi Mi W